Benvenuti in questo nuovissimo video. Io sono Francesco e oggi andremo a vedere qualcosa di molto interessante. Sto parlando di Carpuride, un monitor da 7 pollici con risoluzione HD e moltissime caratteristiche interessanti. Questo dispositivo, secondo il mio modesto parere, è una valida alternativa per tutti coloro che all'interno della propria autovettura hanno ancora un autoradio base, tra virgolette, autoradio senza display, quindi autoradio anni 80. Installando questo dispositivo possono collegare sia Android Auto che Apple CarPlay direttamente tramite wireless. Nella descrizione del video trovate tutti i link necessari per andarvi a vedere le caratteristiche di questo prodotto e per chi vorrà acquistarlo. Prima di iniziare andiamo a vedere il contenuto di questo monitor. Andiamo? Un libretto di istruzioni in inglese molto completo e di facile interpretazione. Un attacco a ventosa, cavetto accendisigari per collegare il dispositivo, altro supporto con biadesivo da poter posizionare sempre sul cruscotto della nostra autovettura, altro attacco, questo disco da poter posizionare sempre sul cruscotto per agganciare la ventosa. Per ultimo abbiamo questo cavetto con jack per poter collegare il dispositivo ad una fonte audio, e questo è il nostro bel monitor. Andiamo a vedere brevemente i vari pulsanti. Pulsante di accensione, pressione prolungata va ad accendere o spegnere il dispositivo. Pressione breve va a disattivare solo il display. Nella parte posteriore abbiamo l'attacco per poter collegare il display sui vari accessori che vi ho fatto già vedere. Altoparlante, microfoni integrati. Presa 12 volt per collegare questo monitor alla presa accendisigari della nostra vettura. Presa USB per collegare una pendrive massimo 32 GB. Presa AV per poter collegare questo dispositivo tramite cavetto alla entrata AUX del nostro autoradio, presa per poter collegare un'eventuale telecamera per far funzionare questo monitor come monitor da parcheggio. Inserendo una retrocamera avremo anche le linee guida per poter parcheggiare la nostra autovettura, slot per micro SD e infine abbiamo questa entrata per il microfono esterno, se vogliamo collegare un microfono esterno. Allora ragazzi, abbiamo visto le caratteristiche principali e il contenuto della confezione di questo dispositivo. Adesso non c'è mai altro che andare a fare la prova su strada. Siete curiosi di sapere come va questo prodotto? Quindi la facilità di utilizzo e di collegamento tramite Android Auto ed Apple CarPlay? Andiamo a testare le potenzialità di questo Carpuride. Eccoci qua ragazzi, la prima cosa che facciamo, andiamo a collegare lo spinotto di alimentazione alla nostra presa accendisigari. Colleghiamo lo spinottino al monitor. La prima cosa, quando accendiamo il dispositivo ci dice di andare ad accoppiare ovviamente i dispositivi vicini tramite Bluetooth. Quindi andiamo a fare una ricerca. Eccolo qua, Carpuride 011D52, vedete? E clicchiamo per l'accoppiamento. E qui dobbiamo fare abbina. Eccolo qua, vedete? Ha accoppiato il mio cellulare. Poi dobbiamo cliccare su Friendship e questo si va a collegare in automatico. Eccolo qua. Prima di procedere con la recensione andiamo però a sistemare questo dispositivo. Trovate voi una posizione idonea, possiamo utilizzare anche l'attacco a ventosa per poter attaccare al vetro o altrimenti per poterlo inserire anche questo sul cruscotto tramite l'apposito disco che vi ho fatto vedere all'inizio. Quindi possiamo mettere il disco da qualche parte e poi agganciare
la ventosa. Quando accenderemo il nostro dispositivo, le icone presenti saranno queste, non ci saranno altre icone. Questa serve per collegare Apple CarPlay, adesso siamo collegati con Android Auto. Questa per collegare Android Auto, vedete, già sono collegato. Per uscire clicchiamo lì. Questa icona serve per collegare il display del vostro iPhone direttamente in questo schermo, quindi una funzionalità di mirror, e in questo caso potete farlo anche tramite wireless. Questa è la stessa cosa per Android Auto, servirà andare a scaricare un'applicazione, dovete installare Autolink sul vostro telefonino Android, però in questo caso possiamo utilizzare solo questa funzione tramite cavetto, quindi dovremo collegare il cavetto da questo dispositivo al vostro cellulare, che oltre a ricaricare il telefono potete usufruire di questa funzionalità. Poi abbiamo la possibilità di regolarci l'audio all'interno della nostra autovettura, sia per l'altoparlante integrato, sia se andiamo a collegare, ripeto, questo cavetto all'aux dell'autoradio presente, in modo da sfruttare gli altoparlanti della vostra autovettura. Quindi una sorta di DSP con dei valori già preimpostati, vedete, soft, pop, eccetera. Poi in questo caso abbiamo il menu Bluetooth che non ce lo fa vedere perché siamo collegati con Android Auto, quindi andremo a vedere i dispositivi che sono stati già associati a questo CarPlay. Qui abbiamo la modalità USB, quindi inserendo una pendrive all'interno di questo dispositivo possiamo andare a vedere foto e a sentire file MP3, e va in automatico a riprodurre il contenuto multimediale che è all'interno della pendrive. Poi foto, vediamo. No, non ci fa vedere i video in auto. E qui abbiamo la modalità radio FM, e da qui si spegne e si accende. Per ultimo abbiamo il menu impostazioni. Da qui ci possiamo andare a impostare il linguaggio del dispositivo. Queste sono tutte le lingue supportate: giapponese, spagnolo, francese, tedesco, cinese, inglese ed italiano. Da qui abbiamo la possibilità, come vi ho fatto vedere prima, di andare a settare o Android Auto o Autolink, quello che vogliamo utilizzare sia per Android che per Apple CarPlay. Qui abbiamo la modalità Wi-Fi per vedere i dispositivi che sono stati associati, soprattutto per il canale che vogliamo utilizzare, se 5 GHz o 2.4 GHz, quindi ha tutte e due le frequenze. E da qui abbiamo la possibilità di poter impostare il menu per un'eventuale retrocamera. Vedete, abbiamo anche le linee guida che si possono regolare. Stop, questo è il contenuto di questo dispositivo. La barra degli strumenti qua sopra, possiamo regolare il menu della luminosità, possiamo mettere in automatico o manuale. Vi ricordo che questo dispositivo ha il sensore di luminosità, quindi in base alla luce ambientale regola la luminosità del vostro display. Da qui possiamo cambiare lo sfondo cliccando su quell'icona, vedete, cambia lo sfondo del dispositivo, e qui abbiamo l'aiuto. Questa è la schermata di Android Auto una volta che si connette al nostro smartphone. Quindi da una parte c'è Maps e dall'altra c'è Spotify per ascoltare la musica mentre navighiamo. Questo che sentite è l'altoparlante integrato di questo dispositivo, diciamo che raggiunge la sufficienza per poter ascoltare la musica o ascoltare i comandi del navigatore, o comunque effettuare una telefonata in viva voce. Chiama casa. Sto chiamando casa. Tim, messaggio gratuito. Chiamata personale. Tim, free message. This call will be charged to your personal account. Possiamo utilizzare in questo display anche la singola applicazione. Ragazzi, quando siamo connessi con Android Auto possiamo andare ad attivare altre impostazioni direttamente sul nostro smartphone. Basta scorrere fino in fondo e ci dice scopri di più nell'app del telefono. Clicchiamo qui, vedete, ci dice sblocca il telefono per accedere all'applicazione.
una volta che sblocchiamo il telefono ci compare Android Auto. E per attivare altre funzioni, vedete in questo caso abbiamo solo due menu, non abbiamo l'opzione di sviluppatore. Per attivare l'opzione di sviluppatore dobbiamo andare a cliccare ripetutamente sull'ultimo menu, questo delle informazioni sulle versioni e autorizzazioni. Ok, consentire impostazione di sviluppo, diamo ok, modalità sviluppatore attivata. In questo modo adesso da questo menu vedete abbiamo anche la modalità di sviluppatore attivata, impostazioni di sviluppatore, e qui troviamo una sorta di menu e sottomenu che altrimenti non avremo. Ma la cosa più importante, ragazzi, che dovete attivare è questa qui: risoluzione video fino a 1920 x 1080, quindi la massima risoluzione video, in quanto attivando questa opzione si va a vedere, a interfacciare Android Auto con il dispositivo in maniera definita. Altrimenti, se non attiviamo questa opzione, si vede molto sgranato quando ci colleghiamo con Android Auto. Quindi andate a impostare la massima risoluzione e dobbiamo andare a spuntare anche origini sconosciute, perché altrimenti, ragazzi, non vi fa vedere queste applicazioni Spotify ed altre applicazioni un po' particolari. Capite? A me, se non attivate quella opzione, non le vedrete all'interno di Android Auto. Per uscire da Android Auto possiamo cliccare su questa icona e qui ci riporta praticamente all'utilizzo del display. Adesso andiamo a vedere come collegare Apple CarPlay. La prima cosa che dobbiamo fare sui dispositivi Apple è andare su impostazioni, Bluetooth, CarPlay, eccolo qui. Quindi dobbiamo andare a cliccare su questo dispositivo per connetterci e ci dice: vuoi abbinare? Abbina. Vuoi consentire la sincronizzazione dei dati? Consenti, altrimenti non ci sincronizza la rubrica se dobbiamo fare delle telefonate. E soprattutto, cosa più importante, è che dobbiamo dire usa CarPlay. Eccolo qua, vedete, si sta collegando a posto. Qui abbiamo tutte le applicazioni compatibili e dalla schermata principale, quindi navigazione e ascolto musica tramite Spotify. Questo è sempre l'altoparlante integrato del dispositivo, si sente discretamente. E qui abbiamo la possibilità poi di andare a utilizzare le altre applicazioni presenti. Tra 450 metri gira a sinistra su via delle Pinete. Ehi Siri, chiama casa. Chiamo casa. Ecco qui, anche in questo caso. Siamo spiacenti, il suo telefonino non è abilitato alla chiamata richiesta. Ok, comunque funziona tutto. Free message. Per andare ad impostare lo sfondo scuro durante la guida notturna possiamo cliccare su sempre scuro e mostrare mappe scure. In questo caso andremo, vedete, a modificare la schermata di Apple CarPlay, ma soprattutto andremo a modificare l'aspetto Car Home e torniamo alla schermata principale. Ricapitolando, le cose che mi sono piaciute di questo CarPlay 7 pollici sono sicuramente la facilità di utilizzo, ma soprattutto la velocità con cui si va a collegare due sistemi operativi, tutto in modalità wireless. Altra cosa che sicuramente è da apprezzare è la versatilità di questo dispositivo. Utilizzando questo dispositivo con Android Auto o Apple CarPlay è molto reattivo, non ho notato lag evidenti. Come al solito, nella descrizione del video trovate tutti i link necessari per andarvi a vedere le caratteristiche del prodotto e per chi vorrà acquistarlo. Se riesco vi lascio anche un codice sconto che non guasta mai. Detto questo, se il video vi è tornato utile o vi è piaciuto,
pollice in su, lasciate nei commenti cosa ne pensate di questo prodotto, ma soprattutto iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto. Grazie, alla prossima, bacione, ciao!